Musica Bentornati ragazzi a un nuovo video su Sleeping Dogs Dunque, prima cosa da fare Audio, perchè nella registrazione precedente Ho visto che non era Ho messo al meglio Dimmi zia Ho messo Questa lì Questa è colpitista no? Ah! Ah! Yo! Ah! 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 Dai, dai! Forza! Fatemi sotto! L'indicatore è arrivato? Uh! Recupero salute! È bello! Grande! Tuxedo! Boom! Tuxedo! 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 Ok. Look out for him while he did business. Special K mostly but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I send Jackie here to pick up the envelope and he tells my boy to fuck off. Apparently he's friends with Dog Eyes now so we can all go fuck ourselves. You want me to make an example out of Dog Eyes? That home gawton is going to get what's coming. Right now, I need someone to take care of me. Con piacere Che c'è? Contatti, vediamo che contatti ho Nessun contatto Forever alone Ok C'è? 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 Che cosa ha fatto? Si! Che c'è qua la corsa del cibo Grazie per me oggi Vieni qua. Oddio. Devo ancora abituarmi. Ok. Vieni qua. Oddio. Mamma. Vieni qua. Basztarda. Vieni qua. Complacate. Colpi? E colpi siano In due Boom Oh, questa mi piace Ambientalista Qualcun altro? Vieni qua Boom Lanciano nel cassonetto Vieni qua L'ho lanciato in terra Forse qualcosa non va Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ok Provoci Provoci Questo è perfetto Questo è perfetto Dai Dai Uh Questa me la paghi Zappilo Casco Fai una cosa Vieni qua Dai, gli altri Un coltello Un coltello questo Ci è Oh, piano No, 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 no Forse tu non hai capito Ti saluto Togliate . Ra Ti saluto Non toccare Giù Giù Devo aspettare a Sì, padecchè Si parà bene Giù Si, hai ancora Ancora la giusta C'è la pula Ancora La pula mi ha preso di nuovo Hoi Sheng, io sono Inspector Tang Tu hai un rap sheet Multipli arresti in San Francisco Alleged ties to organized crime And now you're here Enforcing for the Sun on Yi You know, you don't have to throw your life away like this Your concern's really moving I appreciate that I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school I could have made it I could have been a real somebody Thank you for showing me the light officer I want to give you a chance, Shen But you have to work with me Then maybe I can cut you a deal Oh, Superintendent I'm in the middle of an interrogation Inspector, there's been a misunderstanding Misunderstanding, sir As your superior officer I'm instructing you to release this man But sir, I have it on record that he's Sun on Yi I understand that I can't simply just cut him loose I mean, you're asking me to release a criminal With known connections to the triad And not only is it against protocol It's safe, Tang He's one of us What? Jesus, Pendru Let me get the door There are a few badges outside who didn't hear you It's the right way We can trust her Trust her? I just met her Congratulations, Tang So now you know Maybe now we can make sure that we're helping Wei Not making his job harder than it already is Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice No, no, you don't Now see yourself out Permission to speak freely Denied You need to be more careful Wei Much more careful I can't bail you out like this again Sir, I don't want to hear it Just be careful No, achievement block up American gangs, the Asian ones Don't compare to the triads I don't like this cocky little fucker You need to be more careful Wei Much more careful Fuck Oh, bello Consiglio di moto Bello, eh Pagamenti Un giro tranquillo Vado a casa Al fine consegna Oh, vado a vedere Un bel giro in macchina O in moto Uh, prendi la tua moto nel garage Mi sembra giusto Quella Oh, si Eh, oddio Ah, è Marcia contraria Comunque sto Vai Wei Basta Ok Non facciamo gli spaccoli Come minimo sbattiamo da qualche parte Quasi Prova a avere un po' di più Un po' di Un po' più di reputazione Io può Quindi Vai Sì Sono io Chi è che mi cerca Oh, figo Oh, figo Mi moto Ci vediamo dopo Lucicante No, a me sa bene la macchina Mi Signora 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 Stolga Oddio Oddio, sì Via No, di poco Ok C'è stato un piccolo errore Dov'è la macchina No Sta bruciando via Dai Via, via Non ci credo Io mi son buttato In modo Quasi preciso Ok Primo fallimento In sleeping dogs Non saranno tollerati altri Ok Ok Stavolta Non si sbaglieremo Aspetta E' impossibile Che non vado in acqua Mi Cosa risale Ok Non dimmi Mi sono preso Una facciata Sul palo Ma vabbè Capita Più o meno Facciamo un'altra Di queste missioni Ragazzi Yeah Vai col Vespino Uh Suona pure Dimmi tutto Dimmi tutto Pieno di auto Zio Che Ti è pestato un tipo Sì Pazzo in testa Entra Mediota Ok Oddio Super Scemo Entra Non ci credo No Aspetta la polizia Tranquilla O Dio La macchina fa schifo È una macchina dal cavolo Via Vicolo C'è l'attaccata al cu Oh Buf Eh Salve Sì scendi dalla macchina Hai fatto la cosa più giusta Oddio Boom Sì Più o meno No Brava la polizia di Hong Kong A schiacciare civili Hai rotto È una macchina dal cavolo Una macchina migliore Speroniamola Non c'è altro da fare Boom Macchina a volanti Ok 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 Eh Bene Ragazzi È stato un episodio un po' strano Terminiamo con questo video Su Sleeping Dogs Ci vediamo al prossimo Mi piacciono questi favori Eh sì Spero che Sleepy Nox vi piacciono Io sto esagerando con la cosa Oddio Oddio Bene bene Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti